bravo fanco grazie beh adesso si è appoggiato bene si si ok ce la fai senza se lo devi bagnare lo metti al sole quindi puoi montare bene cambia colpimeli devi far prendere metti la sole lo stava cercando il sole dentro lei l'acqua entra dappertutto chissà da dove entra proviamo se abbiamo bagnato qualche cosa di elettronico no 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 ci manca ancora no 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 che sta facendo tutto a posto ma presto ascolto ma presto ascolto ascolto ascolta ascolta ma vieni qui non l'avevo vista perché è il mio fegno albino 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 ma non lo so guarda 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 bravo bravo guarda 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 guard Ma che bello, Vittorio Felice, ci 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 ci, dopo andiamo, ma che è tutto benato ragazzo mio, eh? Questa l'ho fatto io, eh? E la mia idea. Ma poi, eh? e quando poi avrà quattro anni ne faccio poi 50 miseria che casino fa il tuo che va? provo, provo, andiamo e quando avrà, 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 avrà Stacca pena Bellissimo tutto ok stacca ancora bravo fai un passaggio con i carelli fuori qua vicino adesso tiro di dentro per l'ammaraggio perfetto ha scaricato un po' d'acqua penso qui sono due chiazze nell'acqua ce l'ha fatta ancora dove bravo franco grazie beh adesso si è appoggiato bene ok ce lo fai senza si si mi svegliamo se è imbarcato a casa non lo credo che è scritto grazie grazie